consapevole che puoi smettere di fumare completamente. Vuoi smettere di fumare completamente? E non vuoi avere più nessuna posizione nei confronti del fumo. Spingi qua, spingi. Poi quando a un certo punto io lascerò, tu ti rilasserai completamente. Okay, very good. At a certain point she told, this is done in some way shock, lei ha fatto in shock, it's not obligatory to do it like a shock, non è obbligatorio di farlo come uno shock, but if you do it it's good. Each time you breathe out, lasci andare fuori questo fumo e ti allontani sempre di più dal... when he goes up, he's more suggestible. Guardalo negli occhi, diretta, look in the eyes, ok. The first time he imagined to smoke is nothing, the second is high. Disgustosa e la terza volta ti farà tossire tantissimo. And the third time we will really cough. Even with imaginary cigarettes, I will do. No, il soggetto, vabbè, vediamo. Ok. Ecco, come le chiaro cosa c'è. Third time. Adesso se ricordi un po'. Sì, adesso poi gli dici che lui è un non fumatore e lo mandi in bagno. Ok. Because after he enters like in a circuitry. Dal vizio del fumo. Sì, sì.